Teodorico il Grande, nato nel 454 e morto nel 526, fu un sovrano ostrogoto che governò l'Italia dal 493 al 526. È considerato uno dei più grandi sovrani della storia italiana e il suo regno è stato un periodo di relativa pace e prosperità per il paese. Teodorico nacque in Pannonia, una regione dell'Europa centrale, da Teodemiro, re degli ostrogoti. All'età di otto anni fu inviato come ostaggio alla corte dell'imperatore bizantino Leone I, dove rimase per dieci anni. Durante questo periodo Teodorico imparò a parlare greco e latino e venne a contatto con la cultura romana. Nel 474, alla morte di Teodemiro, Teodorico divenne re degli ostrogoti. Nel 488, dopo la morte dell'imperatore romano Zenone, Teodorico invase l'Italia, sconfiggendo il re ostrogoto d'Oacre e diventando il nuovo sovrano del paese. Teodorico governò l'Italia con saggezza e lungimiranza. Cercò di conciliare i goti, che erano un popolo germanico, con i romani, che erano la popolazione indigena del paese. Per questo motivo, Teodorico adottò una politica di tolleranza religiosa, permettendo a tutti di professare la propria fede. Inoltre, Teodorico promosse la cultura e l'arte, costruendo monumenti e opere pubbliche. Teodorico fu un sovrano forte e carismatico, e il suo regno fu un periodo di relativa pace e prosperità per l'Italia. Tuttavia, il suo regno terminò alla sua morte nel 526. Dopo la sua morte, l'Italia entrò in un periodo di caos e disordine, che portò alla caduta del regno ostrogoto. Eredità Teodorico il Grande è considerato uno dei più grandi sovrani della storia italiana. Il suo regno fu un periodo di relativa pace e prosperità, e Teodorico si distinse per la sua saggezza e lungimiranza. Teodorico è ricordato anche per il suo mecenatismo. Promosse la cultura e l'arte, costruendo monumenti e opere pubbliche. Tra le sue opere più importanti si ricordano la Basilica di Santa Pollinare Nuova Ravenna, il Mausoleo di Teodorico a Ravenna e la Porta Palatina a Torino. Teodorico è una figura importante nella storia italiana, e il suo regno ha lasciato un'eredità duratura.